Caro collega capitano, ti devo confessare una cosa che già ti ho detto, ma insomma adesso la dico anche in pubblico. Io ho fatto un concorso di voci nuove ad Anguillara Sabina cantando la fisarmonica. Per la verità io avevo preparato un'altra canzone tua, però quella era stata presa e loro mi hanno detto lei deve fare la fisarmonica. E io dentro di me ho detto ma come la fisarmonica? Mi sembra uno strumento così, allora sembrava uno strumento un po' antico. E poi mio padre, che era amante della fisarmonica e di Gianni Morandi anche, capito? C'avevo il nemico in casa e non lo sapevo io. Scusa, ma tu eri già nato ai tempi della fisarmonica? Oh, ero nato. Ma c'eri? No, c'ero e avevo anche tutti i tuoi dischi, tutti pagati, e mica scaricati, non si poteva scaricare niente. Loro no. Tutti pagati e cantai appunto la fisarmonica. Ma chi me l'avrebbe mai detto che un giorno io mi sarei trovato a dividere il palco con Gianni Morandi, del quale cantavo la fisarmonica e il quale era il cantante preferito dal mio papà. Ma ragazzi, è clamoroso. Ma anche perché se no altrimenti mi sarei ritrovato su questo palco un po' da solo come in questa canzone. Lascia che sia sotto così e il vento volava sul tuo foulard. No, non cambiare mai e abbi cura di te, della tua vita, del mondo che troverai. Cerca di non metterti nei guai, abbottonati il palto per bene, e fra i clacson delle auto e le campane, ripetevo non ce l'ho con te, e non darti pena sai per me, mentre il fiato si faceva fumo, mi sembrava di crollare piano piano, e tu piano piano andavi. Compreso mai se ti sei voltata indietro e chissà se prima o poi se ogni tanto penserai che io solo resto qui e canterò solo cammino. Solo, da solo, continuo.